Lune e Cianne Lune e Cianne Lune e Cianne Amsic e poi Cavani Allardiamoci, lì c'è spazio sulla destra Parte il Matador, parte il Matador Prova il destro, direttamente al cuore Gioca a capalla nel cerchio di centrocampo Ancora pazienza, verticale per l'inserimento di Maggio Attenzione con Maggio Il ha finta, il sinistro, alto Che numero In area del rigore Protesta il pubblico dell'Olimpico Parte l'Avezzi, destro a giro Sottoporta una mischia Tira, tira, tira L'Ossena Amma mia Resta avanti solo l'Avezzi Parte Taddei Traversone, primo palo A liberare la Napoli Attenzione Chiudiamo, chiudiamo, chiudiamo Ancora Taddei Via questa Guarda il Napoli, avanti Andiamo a colpire Avanti Poccio, avanti Poccio Verso Amsic Prova Però questo tiro Taddei, Rosi Attenzione, attenzione lì Via questa palla Ancora Taddei Mamma mia, mamma mia Ecco il Poccio Adelante, adelante Veloce Poccio, veloce Ancora Lavezzi Verticale per Amsic E' messo giù Messo giù Calcio di rigore Calcio di rigore Calcio di rigore per il Napoli E' stato atterrato da Juan Calcio di rigore Non c'è niente da dire E' inutile protestare Bravo Bergonsi Che ha aspettato prima l'ok Da parte del suo assistente di gara Vediamo ancora una volta Amsic Che va a sbattere sulle gambe di Juan Vediamo, si Fallo procurato Quindi calcio di rigore Juan va a chiudere Lo spazio ad Amsic Sulla linea di porta Tutto pronto Prende la rincorsa Il Matador Con il destro Ed è in rete Ed è in rete Si confia la rete Si confia la rete Si confia la rete Avanti Napoli Avanti Napoli Avanti Napoli Vantaggio 1-0 qui Allo stadio olimpico Grazie al gol del Matador Cavani Mentre tutta la Roma Sta andando a protestare Con l'arbitro Discutono anche con l'assistente Faverani Non c'è nulla da dire Non c'è nulla da dire E il Matador Cavani È quota 19 Ma dove vuoi arrivare? Che ti sei messo in testa? Rendici note le tue intenzioni È gol netto È gol netto Che poi Cavani Mette ancora dentro È gol netto di Cavani Avanti Matador Avanti Matador Hai la nostra gratitudine Eterna Che talento Che talento Che Cavani Vamos Matador Appoggia la tua spada Sulla nostra passione Ancora dal Napoli Con Amsic Servito Da Dossena Proviamoci Proviamoci La rete Sinistro alto Peccato Fatto bene Ancora Cavani Tiene palla Poi la serga D'Amsic Atterrato Cavani Si continua a giocare Traversore Sottoporta Mamma che tremore Per la Roma Con Zuniga Ancora la Roma In verticale Verso Borriello Prova a girarsi Chiusa bene da Cannavaro La conclusione All'alto Da parte di Menes Menes Verso Amsic La mette a terra Arriva anche Zuniga Gli serve palla Zuniga Attenzione È una rete Si confia la rete E sono due Autogol di Cassetti Autogol di Cassetti Vediamo che però L'arbitro è annullato Ma perché è annullato l'arbitro? Non so perché Ma perché è annullato? Per il fuorigioco di Zuniga Ma c'era c'era Il fuorigioco di Zuniga Millimetrico Ma purtroppo bisogna dirlo C'era Si prenota Amsic Riceve adesso Marettiano Va verso il fondo Mettele in mezzo Così Sottoporta Rischia la Roma E poi Maggio Un po' sporco fuori Scalano Sottili Ancora Menes Attenzione Prova il sinistro E De Santis Si sta laterale Ancora Ronica Prende la mira E poi spedisce il pallone dentro Per Lavezzi Tutto regolare Vai Poccio Vai Poccio Vai Poccio Metti da dentro Poccio No Cavani alto No Poccio No No Poccio No Poccio Il pallone per Aronica Lo alza verso Lavezzi Di testa Bene per Cannavaro Che resta su Traversone teso In aria Adorate Si gonfio La rete Si gonfio La rete Si gonfio La rete Matador Matador Che gonfio La rete Sgonfia La Roma Avanti Napoli Alza le braccia Al cielo Avanti Tutti voi Tifosi azzurri Alziamo le braccia Al cielo E salutiamo L'onore di questa squadra Che sta portando L'orgoglio azzurro In alto In classifica Avanti Napoli Avanti Napoli Sempre più secondi 2 a 0 Doppietta Del Matador Che non si ferma più Non si ferma più Di testa L'appoggio Di Lavezzi Per Cannavaro Guardate qui Che azione Il traversore teso Di Cannavaro Arriva il Matador E con La gamba A destra Gonfia la rete Napoli 2 Roma 0 Venite tutti E correte in massa C'è posto per tutti Salite sulla giostra E il Napoli E il Napoli Che offre Questo giro gratis Sul carosello magico Che ci sta portando Sempre più su Sempre più in alto E finita un'epoca Ne comincia un altro Ciao Roma E' il momento del Napoli 42 minuti E 50 secondi Prende la lunga rincorsa Francesco Totti Attenzione Spara il destro Sulla barriera Nulla di fatto Palla fuori Rimessa con le mani Grande successo del Napoli Sempre più su Sempre più su Adelante Adelante Napoli Vediamo Il destro di Gargano E c'è Giulio Sergio Alla palaustra Si sta rendendo conto Perché non gioca in questa squadra Non gioca ancora Sono tutti fuori classe Avanti Avanti ancora Andiamo Non siamo sazi Non siamo sazi L'arbitro ci manda a casa Con i tre punti in tasca